Pimbo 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 L'Oreal Kids è per noi! È nuovo! Geniale! Hanno pensato a tutto! Lo shampoo? L'Oreal Kids! Senza lacrime, senza brutti nodi E il balsamo? L'Oreal Kids! Senza brutti ai per i capelli lunghi Angel? L'Oreal Kids! Posta capelli per aria! Capelli brillanti, sempre a posto! L'Oreal Kids! Perché anche noi balliamo! Dr. X vuole distruggere la stazione tv per comandare la città Action Man è ancora troppo lontano Lancia il suo infallibile boomerang Dr. X lo schiva ma torna indietro E per lui è la fine Action Man boomerang extreme Entra nel micro mondo di micro machine militari Ecco la torre delle comunicazioni dei cobra Lancia i suoi micidiali missili Ma la base mobile Alpha Force contraattacca E distrugge la torre delle comunicazioni dei cobra Micro machine militari Le originali! Andro! Ehi, arrivano i cagnolini di Barbie, Teresa e Cristi! Barbie e Lady Che amore! Giocano insieme Lei dà un bacio Lily fa ciao Con la bambina Ma che bello Pettinarti Amici fedeli Da amare Insieme a loro Puoi giocare La magico mondo D'allegria Tu pensa a macchiare Tanto puoi scompare Zopit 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 non macchia davvero Tu schizzi E la macchia va via in pochi minuti Zopit Spara la macchia fantasma Zopit E Jig Animorph Transformers Leggi le avventure degli Animorphs E' iniziata l'invasione degli Yerx Comandati da Visser III Ma con l'aiuto di Axe E col super dono alieno Basta un topo E i cinque Animorphs Diventano animali Trasformati in Jake la tigre O in Tobias L'invincibile Falco E per salvare il pianeta Sconfiggi insieme a loro L'infernale Visser III E la magia Yerx Animorph Transformers Un'avventura Da leggere e da giocare Ambro! Chi ore sono? E' l'ora delle trading cards di Pokémon In ogni bustina Otto cards da collezione Indovina il personaggio Costruisci il puzzle Trading cards Grande gioco e super collezione Con l'album speciale E la scatola di metallo Le trading cards di Pokémon Le trovi nei migliori negozi di giocattoli Il gioco della torre Fa presa con le molle Tower power La torre gira qui La torre balla lì Balla, cavalla, balla Tower power Chi perde scende giù Chi vince sale su Tower power Giramento ad alto gradimento Giochi preziosi Vattene via Vattene, tu non esesti Vedrai tesoro Siamo di nuovo una famiglia Andrà tutto meglio d'ora in poi Tu dovresti vivere con qualcun altro Qualcuno che rispetti Perché è chiaro che io non sono la persona giusta Che senso ha mantenere una famiglia Di cui non ti preoccupi D'accordo, basta così Me ne vado A Cape Side E' l'ora della rivederci Ultimo grande appuntamento della stagione Con la serie tv più amata dai ragazzi Dawson Creeper Domani sera 20.40 Italia 1 Il popà Il popà Il popà